Sono i tre lilu che sono quattro Aspetta una minuta che è in beta post per la nuova rubrica dei tre lilu Il Piemontese è madre di tutte le lingue Perché noi abbiamo degli amici da tutto il mondo che ci mandano canzoni dove ci sono parole piemontesi cantate Ad esempio, ad esempio, senti Ecco, trulau, te lo lavo Sumaccia, sumaccia, trulau Sumaccia, trulau, esatto E la gente, sai che si fa? Chi è? Sono emigrati Emigrati in America e hanno avuto la lavanderia pink La nuda con la neve Rosina, rosina Rosa, rosa Lei aveva già la lavanderia neve, come dicevo? La valanga Poi senti su, è una valga True love, it must be true love Esatto Nothing of you break my heart like true love True love, it must be true love Don't wanna break my heart like true love Va bene, va bene Abbiamo capito Grazie Arrivederci alla prossima puntata Grazie Buona Ciao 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 Ciao